Sì, andavo a casa. Sì, andavo a casa. Oh, va, va, che cazzo di questo? Un gradino, figlio! Guarda, se tu faceri così, se tu li vuole gola. Guarda, davanti ti è scherzo. Sì, guarda. Sì, guarda. Sì, guarda. Tu si spuisi, si siede proprio se una volta dietro. Sì. La tiene di là. Sì, bravo. Sì, bravo. Sì, bravo. Andai sotto lì a farvi vederti. Ma non ti riguarda. Sì. Sì. Sì.